L'altro giorno a scuola abbiamo parlato di abbigliamento. Qualcuno di voi potrebbe dire: Vittorio, in che senso? Come l'abbigliamento? Tu non insegni musica? Sì, insegno musica. Ma per chi non lo sapesse, ogni melodia può avere un vestito diverso. Il termine tecnico è arrangiamento, cioè ogni melodia può avere un arrangiamento differente che ne decreta il successo. La stessa cosa, in un certo senso, accade quando noi indossiamo proprio realmente vestiti differenti, con un certo tipo di abbigliamento, magari possiamo sembrare più attraenti. Con un altro tipo di abbigliamento, magari un po' meno attraenti, eppure noi siamo le stesse persone, non cambiamo. Cioè, Vittorio è Vittorio, Tizio è Tizio, Caio è Caio, cioè, che cosa cambia? Cambia la cura nella scelta dell'abbigliamento, l'outfit. Fa tantissimo, la stessa cosa vale anche in musica. E con i miei ragazzi abbiamo proprio appurato quanto sia importante l'arrangiamento. Voglio farvi ascoltare una canzone, a mio avviso, meravigliosa, veramente, veramente bella, proprio dal punto di vista proprio emozionale. La canzone si intitola La fine, di Nesli, scritta nel 2009. Chissà perché nessuno di noi ricorda la versione di Nesli. Quale versione noi ricordiamo di questa canzone? La versione incisa da Tiziano Ferro nel 2013. Eppure la stessa canzone, ma con un vestito differente, interpretata da un cantante differente. Pensate queste variabili quanto sono determinanti. Che la canzone è quella, è la fine, la melodia è quella. Non è che Tiziano Ferro abbia stravolto la linea melodica, è quella. Ah, un arrangiamento differente, un timbro vocale differente, interpretazione differente. Tiziano Ferro ha portato al successo questa canzone. Uno, io non lo so chi sono e mi spaventa scoprirlo. Guardo il mio volto allo specchio, ma non saprei disegnarlo. Come ti parlo, parlo da sempre della mia stessa vita. Non posso rifarlo e raccontarlo, è una gran fatica. Vorrei che fosse oggi, in un attimo già domani, per iniziare, per stravolgere tutti i miei piani, perché sarà migliore e io sarò migliore, con un bel film che lascia tutti senza parole. Vorrei che fosse oggi, in un attimo già domani, per iniziare, per stravolgere tutti i miei piani, perché sarà migliore e io sarò migliore, con un bel film che lascia tutti senza parole. Non mi sembra vero, e non l'ho mai sembrato. Facile dolce perché amaro come il passato. Tutto questo mi ha cambiato e mi son fatto rubare. Forse gli anni migliori dalle mie paranoie e dai mille errori. Sono strano, lo ammetto, e conto più in difetto. Ma qualcuno lassù mi ha guardato e mi ha detto: io ti salvo stavolta come l'ultima volta. Quanto ne vorrei fare, ma poi rimango fermo. Guardo la vita in foto, è già arrivato un altro inverno. Non cambio mai su questo, mai distruggo tutto sempre. Se vi ho deluso, chiedere scusa non servirà a niente. Arriverà la fine, ma non sarà la fine. E come ogni volta ad aspettare, fare mille file con il tuo numero in mano. E su di te un primo piano, come un bel film che purtroppo non guarderà nessuno. Io non lo so chi sono e mi spaventa scoprirlo. Guardo il mio volto allo specchio, ma non saprei disegnarlo. Come ti parlo, parlo da sempre della mia stessa vita. Non posso rifarlo e raccontarlo, è una gran fatica. Vorrei che fosse oggi.